Milano, o meglio, tutti parlano della rivalità, i romani, i milanesi, non è vero, qui a Roma si dice che chi parla male di Milano c'ha le corna, perché a Milano si lavora, e a Roma si frega, Romeo, mi sapresti di perché tutte le mignotte di Milano vengono a Roma? Come no, perché a Milano c'ha nebbia, non si vede in cazzo, e lei come si è organizzata? Ha di fare i gialli sulle mutande, non porta mutande? Senti l'odore qua, no, a me sembrava con il ragazzo, vai, vai, cantiamo tutti insieme signori, a questo punto della serata dicevamo paraponsiponsipo, occhio perché chi non canta insieme a noi c'ha le corna, è un gran fio di una mignossa, e le donne sono puttane, sentirei che il silenzio, Romeo, la signorina sentendo puttana c'è rimasta male, e la signorina di Cosenza, se non si mangia, di nome? Anna, Anna, il termine puttana, cara la mia signorina Anna, è un onore per la donna, è la donna che fa i putti, i bambini, questo è vero, nel Veneto per esempio, puttei sono i bambini, no? Per intendere le puttane nel Veneto, è pieno così, no?